Silenzio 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 Discorso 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 Scopo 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 Statua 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 Attraversare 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 Luminosa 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 Causa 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 Comunicazione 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 Certamente. Busta. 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 Silenzio. Silenzio. Discorso. Discorso. Scopo. Scopo. Statua. Statua. Attraversare. Attraversare. Luminosa. Luminosa. Causa. Causa. Comunicazione. Comunicazione. Certamente. Certamente. Busta. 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 Barca. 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 Decidere. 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 Consigliare. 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 Rendersi conto. Rendersi conto. Rendersi conto. Rendersi conto. Argento. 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 Fantasma. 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 Torre. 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 Aereo. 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 Spingere. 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 Di bell'aspetto. Di bell'aspetto. Di bell'aspetto. Di bell'aspetto. Barca. Barca. Decidere. Decidere. Consigliare. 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 Rendersi conto. Rendersi conto. Argento. Argento. Fantasma. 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 Torre. Torre. Aereo. Aereo. Spingere. Spingere. Di bell'aspetto. Di bell'aspetto. Fatto. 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 La zona. La zona. La zona. La zona. Finzione. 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 Truffare. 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 Rapporto. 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 Foresta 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 Associazione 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 Diamante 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 Antico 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 Quasi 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 Fatto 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 Truffare Truffare Rapporto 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 Foresta Foresta F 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 Aspettarsi Di Legno Di Legno Di Legno Di Legno Spazzola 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 Dentro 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 distanza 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 permettere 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 lontano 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 salutare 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 regalo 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 membro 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 aspettarsi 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 di legno di legno spazzola spazzola dentro dentro distanza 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 permettere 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 lontano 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 regalo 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 membro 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 prezioso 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 anziché anziché già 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 credere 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 rosa rosa dovuto marrone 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 avvocato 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 perficionare perficionare perfezionare folla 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 prezioso prezioso anziché anziché già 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 credere credere rosa rosa dovuto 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 marrone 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 avvocato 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 perfezionare perfezionare folla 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 velocità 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 che e se braccio Braccio Treno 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 Proteggere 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 Dio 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 Anche se Anche se Anche se Anche se Anche se Anche se Dio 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 salvare apprezzare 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 velocità velocità capo capo ladro ladro braccio braccio treno treno proteggere proteggere Dio Dio anche se anche se salvare salvare apprezzare apprezzare orientale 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 futuro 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 spezzatura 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 Vacanza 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 Comico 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 Fine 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 Risultato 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 Operazione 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 Carità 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 Campana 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 Orientale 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 Futuro Futuro Spezzatura Spezzatura Vacanza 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 Comico Comico Fin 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 Ho Ho Risultato Operazione Operazione Carità Carità Campana Campana Sù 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 Volo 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 Continua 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 Pistola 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 Bicchiere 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 Miglio Capitano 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 Pagare Pagare Dieta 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 Bluca Tambung Tambung Pistola Tambung Unsleri pistola pistola bicchiere bicchiere miglio miglio capitano capitano pagare pagare dieta dieta battere battere si vergogna si vergogna si vergogna si vergogna aeroporto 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 tomba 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 crescita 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 opinione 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 incidente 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 addormentato costo costo racconto si vergogna si vergogna aeroporto tomba fresco fresco crescita opinione opinione incidente incidente addormentato addormentato costo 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 racconto racconto aumentare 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 veramente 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 mente tribunale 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 mondo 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 bagno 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 rendere gener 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 raccogliere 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 Tesoro Nord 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 Aumentare Aumentare Veramente Veramente Tribunale Tribunale Mondo Mondo Bagno Rendere Rendere Genere Genere Raccogliere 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 Tesoro Tesoro Nord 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 Classico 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 Inizio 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 Inquinare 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 sembrare verso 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 Pusto di lavoro Pusto di lavoro Pusto di lavoro Pusto di lavoro Mordere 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 Da qualche parte Da qualche parte da qualche parte da qualche parte corridoio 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 classico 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 inizio inquinare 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 musicista musicista sembrare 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 Mordere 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 da qualche da qualche da qualche parte corridoio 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 tra eruttare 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 enormi eruttare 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 Stazione Stazione Centesimo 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 Importa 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 Trattare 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 Disastro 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 Cena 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 Eltare Percento Percento Enorme Enorme Stazione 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 Centesimo Centesimo Importa Non Stazione Porta e seppellire e seppellire e seppellire e seppellire impedire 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 Valle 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 Velocemente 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 Sciopero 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 Libertà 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 Amati Saggio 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 Gelosia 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 Completare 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 Seppellire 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 Impedire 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 Valle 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 Velocemente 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 Sciopero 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 Libertà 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 Amati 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 Saggio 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 Completare Banale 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 Roccia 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 Lento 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 Mentre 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 Vincere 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 Riempire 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 Mai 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 Parete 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 Saggezza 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 Forno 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 Banale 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 Roccia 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 Lento Lento Mentre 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 Forno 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 Polo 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 Portatori portatori di handicap mistero mistero modulo modulo in qualsiasi momento bagnato bagnato senso senso paziente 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 vista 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 traffico traffico polo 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 portatori di handicap portatori di handicap mistero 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 modulo modulo in qualsiasi momento in qualsiasi momento in qualsiasi momento bagnato bagnato senso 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 paziente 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 vista vista traffico traffico scintillio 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 tradizionale teatro partire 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 cervello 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 lungo lungo telefono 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 perdonare condurre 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 bruciare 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 tradizionale teatro teatro partire partire cervello cervello lungo lungo telefono telefono perdonare perdonare condurre condurre bruciare bruciare ne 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 cintura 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 condanna frase condanna frase condanna frase condanna condanna frase anima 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 simile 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 fusione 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 sciocchezze matita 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 invitare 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 ne cintura condanna frase anima anima simile simile intelligente intelligente fusione fusione sciocchezze matita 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 invitare invitare male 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 tar sol ecce excellente eccellente eccellente speziato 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 anatroccolo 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 organizzazione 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 mente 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 stile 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 atto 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 misurare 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 Sollevamento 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 Male Male Eccellente Eccellente Speziato Speziato Anatroccolo Anatroccolo Organizzazione Organizzazione Mente Mente Stile Stile Atto Atto Misurare Misurare Sollevamento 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 Da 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 Povimentare Povimentare Pilota Bandiera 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 Stampa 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 Cartolina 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 Pecora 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 Pioggia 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 Poi Pioggia Da Povimentare Povimentare Pilota Pilota Bandiera Bandiera Stampa Stampa Cartolina Cartolina Pecora Pecora Pioggia Pioggia Hanedra Hanedra Impressionante Impressionante Secolo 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 Oceano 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 Deprimere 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 Clima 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 Cuore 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 Linea aerea Linea aerea Linea aerea Linea aerea Itinerario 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 Tenda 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 Solitario Solitario Itinerario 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 secolo oceano deprimere clima cuore linea aerea itinerario tenda tenda solitario solitario brutto festival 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 pesante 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 sotto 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 macchina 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 amicizia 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 movimento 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 ala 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 saltare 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 scoprire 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 terra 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 festival festival pesante pesante sotto sotto macchina macchina amicizia amicizia movimento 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 ala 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 saltare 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 scoprire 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 terra terra avido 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 speciale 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 Serio. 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 Incredibile. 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 Cieco. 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 Distruggere. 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 Ancora. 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 Sforzo. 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 Ritardo. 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 Avido. Avido. Speciale. Speciale. Perdere. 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 Serio. Serio. Incredibile. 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 Cieco. Cieco. Distruggere. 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 Ancora. Ancora. Sforzo. Sforzo. Ritardo. Ritardo. Stanco. stanco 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 titto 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 limite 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 pacifico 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 piramide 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 straniero straniero ciclo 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 celebrare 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 Stanco Tetto Limite Pacifico Piramide Straniero Ciclo Ciclo Onesto Celebrare Celebrare Oggetto Oggetto Diventare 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 Kilometro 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 Erba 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 Estruttore Mostro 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 Energia Energia Fortuna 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 grigio fata fata mattone mattone diventare chilometro erba erba istruttore mostro mostro energia energia fortuna fortuna grigio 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 fata fata mattone mattone totale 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 batteria calma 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 ululato suggerire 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 desolato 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 spiegare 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 desiderio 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 indipendenza costruttore costruttore totale batteria calma ululato suggerire desolato spiegare spiegare desiderio desiderio indipendenza indipendenza costruttore costruttore fonte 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 nazionale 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 milione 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 scomparire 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 frase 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 vaso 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 trigione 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 livello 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 riutilizzo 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 generale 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 fonte nazionale nazionale milione milione scomparire scomparire frase frase vaso vaso trigione trigione livello livello riutilizzo riutilizzo generale generale la libertà la libertà la libertà la libertà la libertà vero Vero? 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 EFFETTO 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 GRASSO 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 GUERRA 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 DIFFICILE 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 RIUNIONE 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 CONTARE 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 PREGARE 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 LA LIBERTÀ LA LIBERTÀ VERO? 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 EFFETTO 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 GRASSO GRASSO GUERRA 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 DIFFICILE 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 RIUNIONE RIUNIONE CONTARE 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 LAVELLO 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 PREGARE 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 CULTURA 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 PIANISTA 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 TENERE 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 basso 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 largo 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 sporco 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 senso unico senso unico senso unico senso unico direzione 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 esterno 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 cultura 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 pianista pianista tenere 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 basso basso largo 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 di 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 Senso unico Senso unico Direzione Direzione Esterno Esterno Ghiaccio Ghiaccio Piacevole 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 Centrale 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 Allacciare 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 Moneta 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 Sperimentare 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 Perciò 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 Ritorno A ritorno. Inoltre. Allegro. Serie. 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 Piacevole. Centrale. Centrale. Allacciare. Moneta. Moneta. Sperimentare. Perciò. Perciò. Ritorno. Ritorno. Inoltre. Inoltre. Allegro. Allegro. Serie. Serie. Tecnologia. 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 pochi soffio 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 capitale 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 coro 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 onestà omestà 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 salire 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 guida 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 riga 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 colpa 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 tecnologia tecnologia pochi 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 soffio soffio capitale capitale l'altro l'altro c'è cos'è Onestà Salire Salire Guida Guida Riga Riga Colpa Colpa Pollo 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 Esperienza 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 Metro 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 Meridionale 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 Ciarlatano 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 Cenere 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 Terremoto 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 Proprietario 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 Giudice giudice guidare pollo esperienza metro meridionale meridionale ciarlatano cenere terremoto terremoto proprietario proprietario giudice giudice guidare cura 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 eseguire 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 voce voce da nessuna parte da nessuna parte da nessuna parte supporre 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 trane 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 all'estero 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 robinetto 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 portafoglio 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 costa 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 Costa. Cura. Cura. Eseguire. Eseguire. Voce. Voce. Da nessuna parte. Da nessuna parte. Supporre. Supporre. Trane. Trane. All'estero. All'estero. Rubinetto. Rubinetto. Portafoglio. Portafoglio. Costa. Costa. Pietà. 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 Alluvione. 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 Improvviso. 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 Rapido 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 Umano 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 Fallire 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 Infornare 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 Catena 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 Calendario Pietà Pietà Alluvione Alluvione Improvviso Improvviso Rapido Rapido Umano Umano Fallire Fallire Infornare Infornare Catena Catena Cavallo Cavallo Calendario Calendario Conquistare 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 Nube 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 Meravigliarsi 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 mentale irritato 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 scegliere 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 pusto sedere pusto sedere pusto sedere pusto sedere pusto sedere scientifico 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 bambu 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 conquistare conquistare nube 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 respirare respirare meravigliarsi meravigliarsi occidentale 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 irritato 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 scegliere piacciono scegliere mesi limitare آ tamburo tamburo rifiuto rifiuto piuttosto piuttosto separato separato concorso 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 rovinare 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 dai un'occhiata dai un'occhiata dai un'occhiata dai un'occhiata tempesta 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 compagna compagna di classe compagna di classe compagna di classe specchio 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 tamburo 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 rifiuto rifiuto piuttosto piuttosto separato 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 concorso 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 rovinare rovinare tres pierre chimico Compagna di classe Specchio Specchio Menzogna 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 Trucco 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 Nervoso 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 Linguaggio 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 Sebbene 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 Mare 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 Metà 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 Temperatura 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 Trucco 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 Mare Mare Temperatura Temperatura Mare Dipingere Dipingere U U U U U U Ufficio U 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 produrre costoso costoso attuale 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 sistema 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 scambio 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 o u ufficio ufficio corto corto prestare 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 rubare rubare produrre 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 costoso costoso attuale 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 sistema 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 scambio scambio influenzare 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 modi attraverso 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 Titolo Intelligente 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 Guaio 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 Tuffo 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 Signore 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 Corso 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 Vento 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 Costume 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 Influenza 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 attraverso titolo titolo intelligente intelligente guai o guai o tuffo tuffo signore signore corso corso vento vento costume costume e e e e e e e e